partiglieri ha pare 2 ah no un timo qua ma pare che siamo 4 timo qua e ha preso lui e ha preso lui l'alma dove sono io non c'era nessuno ma che c'è io sto contando su tanto gente ce la fai a venire da me? no c'ho il medicozza per te nel gioco l'algo l'algo non ho niente tieni te l'ho buttato l'hai preso? ecco un casese un oh uno fammi uscire da qua mamma l'l1 di blowdown appena puoi riusalo dietro dietro c'è un octane a terra no dai minchia scudo d'oro quello vale io non ho colpi per uno scudo d'oro vale indietreggio un pochino devo lutare colpi non ho colpi oh cazzo arriva pure altra gente oh cazzo fatto no mi ero da lontano è morto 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 mi lancia la ghanata dalla tabata della mappa mi piglia c'è un pathfinder sopra di me ciao amore dai uccidete quel fottuto mirage che mi hanno dato la kill ma dove sei tutto ciò là ok bello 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 sono tu di sotto qualcuno sta avessando qualcuno sta avessando mi serviva mi serviva da lì sette gente aspetta che ti faccio un portale ma hai lootato qualcosa eeeh pronto però me ne devo andare fuck un cazzo non li vedo però tu li avevi scannalizzati si li avevo scannalizzati io stanno anche mirando non è che da dove erano mica li vedo da là non li vedo dove andiamo anche perché siamo in trio non è che non eravamo in due vabbè ho un alti alnitro e un freddo cioè quindi mi sono buttato la mia cassa c'è uno scudi viola no non mi pare ci stanno stanno pushando sono anche lo in due verso il tetto bruciano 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 mi devo curare si sono fottuti scudo bianco minchia ma fa guarda la sproler con selettore su di me su di me su di me ha lo scudo bianco sta scendendo dietro si fatto vedi chi si rianima conferma conferma prima di rianimarmi questa la tengo d'occhio io l'avrai tu cerca l'altra ok qua si vale si vale cazzo si valerio veloce che secondo me è rivoltaggiando veloce che secondo me è rivoltaggiando no uno l'aveva ucciso è finito è finito no è un'altra squadra è finito è finito è finito è finito è finito è finito vale devo scappare un attimo va bene vabbè però stanno fettando con un'altra squadra mi sa cerco di arrivare ah ti hanno fatto vado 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 hanno buscato tra l'altro tra l'altro di rave si non è cianne le cose cosa come mi passa a cuscire no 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 così no mannaggia a me vale me li stavo rifacendo tutti pathfinder pathfinder blue sedicio sedicio no io no a dietro ce n'ho uno dietro è la è che l'argo la che è che è è che vicino a me pure c'è un caustic faccio un portale dove sta v che è sopra la casa ce lo pigliamo andiamo c'è mamma vieni o torniamo io più che altro non ho leggera ho craccato un bianco sto colpendo con la granata perché si ero messo arrivo a terra uno è qua fuori l'altro rianima pure è salito sopra è qua sotto l'avrai no no è sotto non sta rialzando nessuno lui vai ora sta rialzando vai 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 mi rianimate subito spero che la mia kill me l'abbia data ormai pure quando muori te la dalla kill se sei viva la squadra ottimo ottimo io non ho provo non avevo provo a leggere questa è la mia cassa no già ma mi nuti pure la mia cassa però aspetta che vediamo si è inottimo che vediamo se c'è ma dimmi tu se devono scassare ma dimmi tu se devono scassare ma dimmi tu se devono scassare maaa mi giocano pure io un po' di leggeri ne ho 37 perchè sennò è un 90 pesa anche è la minaccia digitale dove era? ah ok, va, tieni, tieni ah, è terrorita asca, qui me caccio io ne ho, io ne ho sette, ho sette ascolini a terra bright a due l'ho smirato, solo 16 gli ho fatto a terra pazzo dove sono che non ho capito niente stanno venendo verso di noi, ah l'ho visti, l'ho visti la sopra 12 senza scudo ma sono due, ma sono due team diversi ma sono... eh, lo so non posso venire io dovrò venire la roba è morto proprio è morto proprio è morto proprio Sono tutti fattuti Sono craccati Rianimami Il 40 non mi ha dato la 1 Si, ultimo Vieni di qua, vieni di qua E' appunto, giriamo da qua, giriamo da qua Oh, bello Uno è a terra, voglio Non l'ho presa mai Come è salita la lifeline in su? Sono qua La lifeline è rotta, voglio, venite da me E' qua sopra Venite da me A terra caustic A terra caustic con d'oro Mamma, voglio, ho arato i culi con la Prowler Voglio, Prowler senza selettore è forse più forte Adio Grazie a tutti Grazie a tutti